Musica Non batteva così tanto il cuore Vai dai vai Ehi Oh che troi E' stato passato Guarda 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 quel gioco Sì Guarda Eeeh Eeeh Nooo Eeeh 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 Fuori gioco Fuori gioco Fuori gioco Non era fuori gioco Si era fuori gioco Guarda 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 Cosa ha fatto? Wow Sfalti Bravo Skatta Sfalti Sfalti Eeeh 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 Bravo Dani No, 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 no. bravi ragazzi bravi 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 bravi